Vai l'arco, vai l'arco, di l'arco Giovanni Balliamo di meno, giochiamo di più, la piazza stiamo facendo La piazza stiamo facendo la piazza, la piazza stiamo facendo la piazza La piazza stiamo facendo la piazza, la piazza stiamo facendo la piazza La piazza stiamo facendo la piazza stiamo facendo la piazza La piazza stiamo facendo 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 la piazza stiamo fac Grazie Marco! Gira! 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 Oh Giro! Buongiorno signore! Oh! il primo posto Vieni Gianmarco, prendiamo il fianco, ti pidi le palle! Vai solo, vai in porta! Contenti, fai gollo! Vai a tirare il lusso, per il lusso! Vai Giorgia, vai! Vai! Signore 2, signore! Signore 2, signore! Passa! Passa! Che geste? Vai in avanti, fai a tirare Maruccia! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vai Gianmarco, devi essere attivati lui, ora cambia gioco! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni!